Sulle soglie del bosco non odo parole che dici, umane. Ma odo parole più nuove che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta. Piove, dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre arse, piove sui pini scagliosi ed irti piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti di fiori accolti, sui ginepri folti di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude, novella, sulla favola bella che ieri ti illuse, che oggi mi illude, o oh Ermione. Odi? La pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde più rade men rade, ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale che il pianto australe non impaura nel ciel Cinerino, e il pino ha un suono il mirto, altro suono il ginepro, altro ancora strumenti diversi sotto innumerevoli dita. E immersi noi siamo nello spirto silvestre d'arborea vita viventi e il tuo volto ebro è molle di pioggia come una foglia e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre o creatura terrestre che hai nome ermione ascolta ascolta l'accordo delle aeree cicale a poco a poco Poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce, ma un canto vi si mesce più roco che di laggiù sale dall'umida ombra remota. Più sordo e più fioco s'allenta, si spegne. Sola una nota, ancora trema si spegne, risorge trema, si spegne. Non so de voce dal mare. Orsode, su tutta la fronda, Crosciare l'argente a pioggia che monda, il croscio che varia secondo la fronda, più folta, men folta, ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia dell'imo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione, piove sulle tue ciglia nere. Sì che par che tu pianga, ma di piacere non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca, e tutta la vita è in noi fresca, aulente, il cuor nel petto è come pesca intatta. Tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe, e andiamo di fratta in fratta, or congiunti or disciolti, e il verde vigor rude ci allaccia i malleoli, ci intrica i ginocchi. Chi, chissà dove, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri che l'anima schiude novella, sulla favola bella che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o oh Ermione.